Ho guardato la luna, l'ho guardata, fulgida come a primavera, si oscurava a ogni passar di nuvole, scrutavo tutt'intorno, la perdevo, ancora la cercavo, rimiravo il tempo che l'attesa fa sperare, cos'è che in fondo gira se non ricordi più le evoluzioni, la terra, il cielo, il vento con le nuvole, forse a cercare in giro qualcosa, qualche spazio, un buco per tuffarsi o ancora per fuggire se volete, un buco, un buco in fondo è un cerchio, proprio come la luna, entrarci con un dito, si illumina, si oscura, ma dentro è bello, perché è l'infinito.